2:13, 3 agosto 2019, isola pedonale di Abano Terme, camicia bianca, sneaker, un uomo arriva, si ferma davanti alla aiuola e inizia. 1, 2, 3, 4 piante di fiori di vetro, le sradica, se le mette sotto braccio, poi va via. 1 minuto nella notte, tanto basta. Non sa probabilmente che riprenderlo c'è una telecamera di sorveglianza che questo gesto di drammatica inciviltà lo filma, fotogramma per fotogramma, impietosamente. Ad accorgersi di quanto accaduto i commercianti che si sono immediatamente rivolti al sindaco. Il fatto è stato denunciato ai carabinieri che indagano con la polizia locale. È veramente incomprensibile questo gesto, sicuramente andremo a fondo, insieme alla polizia municipale, ai carabinieri stiamo incrociando le immagini delle varie telecamere che sono presenti in tutti i varchi di accesso alla ZTL e vedremo di capire l'autore. Arrabbiati i commercianti che lottano ogni giorno per la pulizia e il decoro della città. Abbiamo pensato chissà chi sarà stata questa brava persona che si è appropriata di qualche cosa che è di tutti. Qui c'è stato un danneggiamento di quello che era anche la parte turistica, quello che è il nostro fiore all'occhiello di Abano, che è una città turistica prima di tutto. Il sindaco ha promesso una punizione esemplare, siete d'accordo? Assolutamente sì, sarebbe il momento giusto per farsi sentire anche da questo punto di vista, non solo in questo caso ma in altri casi che continuano a verificarsi, sottolineo anche quella del rifiuto abbandonato che non fa sicuramente un bel impatto per il turista che arriva. Lungo l'isola pedonale, passeggio estivo di turisti e padovani, l'aiuola sarà sistemata al più presto, promette il comune. In attesa dell'esito delle indagini, soldi di tutti saranno gettati al vento. Un furto che fa arrabbiare, un'azione maleducata, incivile che lascia l'amaro in bocca e ti fa chiedere perché.